L'amore è sentire, eliminando il frastuono, facendo tacere anche il tuono, è l'esplosione sotto le linsuola, è fermarsi davanti ad un'aiuola, solo per vedere come al volo di una farfalla cade la lacrima dalla viola, l'amore è attesa, ma anche pretesa del tuo arrivo, è un grido che arriva al cielo, è un sussurro all'orecchio, l'amore non è illusione, ma magia che non conosce delusione, a cui non saprai darti ragione, anche quando si saranno asciugate le lacrime della sua conclusione, l'amore è cuore che batte, è ragione che dimentica se stessa, facendo di sé musica, arte, l'amore è cercare in te un sorriso, cercando sulla tua pelle di stare in equilibrio, con un dito tra piacere e fastidio. Grazie Grazie